Allora, rispondere alla domanda chi sei è una cosa estremamente complicata, perché la prima cosa è che non mi sento che sono qualcuno, sento che sto percorrendo un percorso in cui lo sto cambiando a ogni momento. Perciò ciò che importa è il cammino che seguo e non mi importa tanto dove mi porta. In questo cammino sono completamente appassionato da tante cose, una di quelle essendo che sempre ho voluto sapere chi è l'essere umano, chi sono, perciò che non posso rispondere, perché è l'oggetto della ricerca, e diciamo che fra le varie discipline che mi hanno aiutato a avvicinare a una risposta che sempre sia lontana, c'è la morfopsicologia che ho seguito con il dottore Cormand, che è un medico psichiatra francese, psichiatra e pediatra dopo, e Cormand era una persona completamente affascinante, e da qua è uscito fuori ciò che lui ha chiamato la morfopsicologia, perciò lo studio, la conoscenza della psiche attraverso le forme, e con quale ho avuto perciò la fortuna di studiare con lui quando ha fondato questa società, e ho fatto parte, per il caso più straordinario, dei primi alunni suoi laureati. Ho passato il primo esame di morfopsicologia della storia planetaria, se si può dire. A volte fa bene di mettersi un po', di valutarsi. Questo sicuramente non è una domanda da farmi, perché per me sembra oggi il tempo non ha un'importanza estremamente relativa, ma il nostro amico intimo, indispensabile, pretende che ci sono da 15 anni e non ho nessuna ragione di dubitare di ciò che dice. Precisamente insegno morfopsicologia. Come dico, nel mio percorso mi sono interessato a tante altre diciamo, discipline, e sto lavorando molto con una struttura. Per me l'importante è di pulire il passato. Perciò la morfopsicologia è veramente un strumento di diagnostico che permette di vedere con molta spontaneità tutte le potenzialità di una persona, ma anche i nodi che impediscono l'espressione di queste potenzialità. Perciò, una volta che hai indirizzato i nodi, bisogna disfarli. Come suppongo da una ventina di anni, aggiungendo al tempo indicato da intimo un tempo indefinito in quale ho potuto acquistare, diciamo, integrare questa informazione, ma di nuovo la curiosità su chi siamo, qual è lo scopo della vita. Questo è molto anziano, e mi ricordo che già nell'adolescenza ero sicuro che c'era un potenziale in ogni essere umano, e il mio scopo era di scoprirlo, cominciando con il mio proprio potenziale. Diciamo che il mio compito non è
l'integrazione della mia materia alle altre materie, perché precisamente molte delle altre materie sono integrative. Nel caso mio il compito è di dare le basi della psicologia che mi sembrano assolutamente fondamentali a qualsiasi livello di terapia che uno segue per avere nello stesso tempo la finezza, la delicatezza di approccio, degli elementi sufficienti per percepire immediatamente, come l'ho detto, i nodi, perciò, ma anche le potenzialità, perché è molto importante di non vedere esclusivamente il negativo, che è uno dei pericoli della psicologia, ma di sempre puntare sulla potenzializzazione in ogni essere umano, e perciò diciamo che il mio compito è di aprire le porte all'informazione fondamentale di psicologia che secondo me ogni essere umano dovrebbe avere, e perciò che è assolutamente essenziale per chi fa terapia. Naturopatia per me a tanti livelli e curarsi con la natura, ma anche curare la natura. Un aspetto che mi sembra abbastanza importante, e perciò è tutta la scuola di unirsi con tutto ciò che ci circonda, che implica anche collegare, unificare l'esteriorità con l'interiorità e il conscio con l'inconscio, perciò passa obbligatoriamente da una migliore conoscenza di se stesso. E per me un terapeuta a qualsiasi livello comincia il lavoro di studio, di applicazione con se stesso, e la capacità che sviluppiamo dipende in primo piano della capacità che abbiamo di soluzionare le nostre proprie problematiche. Più ci aiutiamo, più apriamo i nostri campi di coscienza e più diventiamo capaci di percepire un po' tutti i tipi di situazioni possibili. Per me il grande pericolo è di studiare intellettualmente qualcosa quando la necessità è di arrivare alla conoscenza cellulare, e la conoscenza cellulare implica unire la conoscenza cerebrale con l'integrazione cellulare. Perciò la naturopatia è veramente il matrimonio fra l'esteriore e l'interiore, fra la natura e l'umano, e non è assolutamente un processo esclusivamente intellettuale, è veramente un processo cellulare che implica di viverlo completamente, perciò è una scuola del vissuto.